Tu non volevi che io baciassi la tua bocca, eh? Yokanaan. Guarda, ora la bacerò. La morderò con i denti come si morde un frutto maturo. Sì, bacerò la tua bocca, Yokanaan. Te l'avevo detto, no? Vero? Te l'avevo detto. Ecco, ora la bacerò. Perché non mi guardi, Yokanaan? I tuoi occhi, che erano così tremendi, che erano così pieni di collera e di disprezzo, sono chiusi ormai. Apri gli occhi, solleva le palpebre, Yokanaan. Perché non mi guardi? Hai paura di me, Yokanaan, e non mi vuoi guardare? La tua lingua, che era come un serpente rosso che scocca veleni, non si agita più, non dice più niente ormai, Yokanaan. Quella vipera rossa che ha vomitato su di me il suo veleno. Strano, vero? Com'è mai possibile che quella vipera rossa non si agita più? Non mi hai voluta, Yokanaan. Mi hai respinta. Mi hai detto cose infami. Mi hai trattata come una cortigiana, come una prostituta. Io, figlia di Erodiade, principessa di Giudea. Guarda, Yokanaan, io sono ancora viva, ma tu sei morto e la tua testa è mia. Posso farne quello che voglio. Posso buttarla ai cani e agli uccelli dell'aria. Ciò che i cani lasceranno, gli uccelli dell'aria lo mangeranno. Ah, Yokanaan, Yokanaan, sei stato il solo uomo che io abbia mai amato. Tutti gli altri uomini mi fanno ribrezzo. Ma tu eri bello. Il tuo corpo era una colonna d'avorio su un piedistallo d'argento. Era un giardino pieno di colombe e di gigli d'argento. Era una torre d'argento ornata di scudi d'avorio. Non c'era niente al mondo bianco come il tuo corpo. Non c'era niente al mondo nero come i tuoi capelli. Nel mondo intero non c'era niente rosso come la tua bocca. La tua voce era un turibolo che spande strani profumi. E quando ti guardavo, sentivo una strana musica. Ah, perché non mi hai guardato, Yokanaan? Dietro le tue mani e dietro le tue maledizioni, tu hai nascosto il viso. Hai legato sugli occhi la benda di chi vuole vedere il suo Dio. Bene, hai visto il tuo Dio, Yokanaan? Ma me, non mi hai mai vista. Se mi avessi vista, mi avresti amata. Io ti ho visto, Yokanaan. E ti ho amato, oh, quanto ti ho amato. Ti amo ancora, Yokanaan. Amo solo te. Ho sete della tua bellezza. Ho fame del tuo corpo. E nel vino, nella frutta, possono appagare il mio desiderio. Cosa farò adesso, Yokanaan? Nei fiumi, nelle alte mareggiate, potranno spegnere la mia passione. Io ero una principessa. Tu mi hai disprezzata. Ero una vergine. Tu mi hai sverginata. Ero casta. Tu hai riempito le mie vene di fuoco. Ah, perché non mi hai guardata? Yokanaan, se mi avessi guardata, mi avresti amata, lo so che mi avresti amata. Il mistero dell'amore è più grande del mistero della morte. Bisogna guardare soltanto l'amore.
Ho baciato la tua bocca, Yokana. Ho baciato la tua bocca. C'era un acre sapore sulle tue labbra. Il sapore del sangue? Ma forse era il sapore dell'amore. Dicono che l'amore ha un acre sapore. Ma cosa importa? Cosa importa? Ho baciato la tua bocca, Yokana. Ho baciato la tua bocca.